Eccoci qua alla fine della parte audio e di test alle nostre chiacchierate. Come sapete, insomma, se non chiacchierassi non sarei io. Perché in questa parte mi piace parlare di non solo dei prodotti, ma anche del motivo per il quale io li ho. Allora, Fattoria Mendoza, andate a vedere fattoriamendoza.it per tutte le specifiche. Ma perché ho questi pedali? Un po' di tempo fa, un paio d'anni fa, mi sono trovato al centro musicale di Pizzighettone, provincia di Cremona, a fare un seminario. Poi successivamente avrei fatto anche invece un concerto, anzi un paio di clinic al Music Hall, sempre di Pizzighettone. Bene, si avvicina a questa persona che poi ho scoperto essere Maurizio Beltrami, si è presentato e ha detto io costruisco dei pedali. Quindi Maurizio Beltrami costruisce questi pedali che si chiamano Fattoria Mendoza, cioè questo è il brand. Come al solito i case che avete visto non sono quelli definitivi, perché molto spesso quando la produzione è artigianale la parte estetica ha dei cambiamenti. La maggior parte dei pedali che io ho, che sono di produttori italiani artigianali, sono case in divenire, ok? Quindi sono spesso dei prototipi o roba del genere. In questo caso il bugia e il bus bender sono cambiati. Vi invito ad andare appunto sul sito fattoriamendoza.it, ve lo scrivo in sovraimpressione, per andare a vedere non solo le caratteristiche ma anche come sono cambiate nell'estetica. Quindi abbiamo ascoltato il maestro, che è diciamo un treble booster come quelli storici, dove abbiamo il guadagno che è molto importante, ma soprattutto questa miscelazione dove andiamo a scegliere la parte armonica da andare a spingere, ok? Il buzz bender, che come buzz bender, come avete sentito io uso di solito prima di un canale distorto, quindi in questo caso del bugia, che ovviamente dal nome è di chiara ispirazione Mesa, e quindi vado a utilizzarlo accoppiato con questo. Anche questo ha dei controlli che sono da provare, perché la parte luce e la parte tono cambiano sostanzialmente il timbro. Vi ho fatto sentire velocemente la possibilità di andare da un timbro ad un altro, e invece questo bellissimo delay analogico che ho messo in fondo, tutto ovviamente per dare un certo tipo di profondità. Quindi come al solito spero che vi piacciono questi audio test, sosteniamo gli artigiani e il Made in Italy, e quindi andate a scoprire dove si possono trovare, eccetera. Insomma, è tutto, siamo sul web, e quindi diciamo che non c'è da spiegare più di tanto. Ciao!